La Val Poschiavo si trova in Svizzera, nel canton Grigioni. È una delle quattro valli grigionesi che fanno parte della Svizzera italiana. La sua località principale è Poschiavo. È adiacente alla Valtellina dalla quale è raggiungibile, passando per il confine italo-svizzero, a Tirano. La valle è bagnata dal fiume Poschiavino e dal lago di Poschiavo. Tra le specialità gastronomiche si ricordano i pizzoccheri, un tipo particolare di pasta prodotto con grano saraceno. Val Poschiavo vi aspetta!